Sanremo New Talent The number one song contest for New Talent Music is life Music is love Music is everything Sanremo New Talent Are you ready? Let's go! Sanremo New Talent Summer 2018 Altro Mondo Studios Sede Rimini Vogliamo andare un in bocca al lupo speciale per questa edizione oggi di Sanremo New Talent Music Music is open or not Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.